Con questi versi, scritti nel 1876 da Giosuè Carducci, iniziamo la nostra visita alle fonti del Clidunno. Poste sulla strada che va da Spoleto a Foligno, sono l'essenza e la sintesi di questa regione, non a torto definita il cuore verde dell'Italia. Conosciute ai tempi della Roma imperiale e luogo di culto già in epoca preromana, le fonti del Clidunno hanno ospitato sulle proprie sponde poeti e viaggiatori che, colpiti dalla bellezza e dalla serenità di questi luoghi, le hanno dedicato un po' della loro arte. Nel primo secolo d.C., Plinio il Giovane scriveva queste parole ad un amico. «Hai mai veduto le fonti del Clidunno? Se non ancora, e credo di no, altrimenti me ne avresti parlato, valle a vedere». Io l'ho vista da poco e mi rammarico di averlo fatto troppo tardi. Anche se un fortissimo terremoto avvenuto nel 444 ha profondamente modificato l'assetto idrografico della zona, tale consiglio risulta ancora oggi valido. Specchi di acqua purissima, circondati da olmi, aceri e salici, si intrecciano nei 10.000 metri quadrati che le fonti attualmente occupano. Nei canali che intersecano la zona incedono eleganti cigni reali, indiscussi padroni di queste acque. La sistemazione delle fonti del Clidunno, come le vediamo oggi, è dovuta all'opera paziente di Paolo Campello della Spina, che tra il 1860 e il 1865 tolse la terra per creare lo spazio per il laghetto e provvide a far crescere la vegetazione che, favorita dalle particolari condizioni dell'habitat circostante, si è sviluppata rigogliosa sulle sponde della fonte, regalandoci uno spettacolo di notevole valore naturalistico.